Amici bellini, allora buon martedì e facciamo un po' di chiarezza, perché credo che si stanno sparando un po' di cose non congrue, non ben delineate, però è importante ricordare bene com'è andata e fare un pochino di chiarezza perché sto leggendo qualsiasi cosa e quindi cominciamo. Amici bellini, è un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Ma Gio dov'è? Non lo so. Fammi capire perché non mi convince questa cosa che non lo vedo in giro. Mi fai capire bene? Ti ho detto, non lo so, non ne ho proprio idea. Non ho idea, non lo sento da un po' di giorni. Ragazzi miei, prima di tutto benvenuto Chimico Mattia e anche benvenuto a Stefano Epomeo che si è abbonato ieri durante la live. Ho rivisto quella parte di live, ovviamente io ero concentratissimo e non l'ho notato. Benvenuto amico mio, iscriviti al canale Telegram così ti trovo con il tuo nome e posso aggiungerti al gruppo segreto Telegram. Ragazzi, ultime chance per commentare il video per la giveaway, dovete essere iscritti al canale Telegram, non solo il vostro username Telegram, sennò come vi trovo. Quindi ultime chance, non posso più controllare niente, chi c'è chi non c'è e poi facciamo la giveaway nella prossima live. Andiamo all'analisi perché allora c'è anche da fare chiarezza sulla Moviola, sulla prestazione, sulle prospettive e su come è andata così. Prima di tutto sono orgogliosissimo di voi community, siete stati fantastici ieri nella live, non era semplice, non era facile dopo una sconfitta che comunque cuoce, no? Ti cuoce, cocente, perché molti insomma ci credevano tanto. Io vi ho cercato di avvertire, di buttare acqua sul fuoco, sì ci arriviamo bene, ma è difficile che la Juve stecca 3 partite consecutive, storicamente è impossibile, e poi magari uno pensa pure male, magari l'arbitro ci mette il suo, e parliamo un pochino dell'arbitro, facciamo un po' di chiarezza. Prima di tutto, quando si parla dei gol in trasferta, degli scontri diretti, non c'entra. Il fatto che tu hai vinto 1-0 in casa e hai perso 2-1 fuori casa non ti mette in vantaggio negli scontri diretti, ma è parità. Adesso vale, se si arrivasse a pari punti, vale la differenza reti complessiva e la Juventus è in vantaggio 32, noi siamo a più 29 e questo è per fare chiarezza. Adesso siamo in parità e va bene, quindi comunque è stato un gol importante. Un'altra chiarezza che dobbiamo fare di Moviola prima di andare poi alla lavagnetta, perché il rigore di Lozano su Chiesa a termini di regolamento continuano ad arrivarmi vari stralci, no? Prassei, degli stralci di regolamento, e mi fanno capire, anche se è scritto in un italiano pessimo, se lo scrivevano in inglese io forse dall'America lo capivo meglio, comunque mi fa capire che anche se è fuori dal campo, stando nei pressi dell'area di rigore, se avviene anche fuori dal campo si può dare il rigore, e quindi errore grave dell'arbitro non dare il rigore. Però c'è una cosa che poi non è stata notata e non so se in telecronaca qualcuno l'ha detto, ma di replay non se ne vedono. Pare ci fosse un fuorigioco di Morata nel momento in cui Danilo fa il filtrante che poi arriva a Chiesa, ma Morata è assolutamente attivo perché corre verso la palla e quindi ostacola anche il recupero del difensore. Quindi se questo fuorigioco ci fosse, perché non si vede bene nei replay, quelli là fatti in casa, non si vede bene, non si possono fermare le immagini al momento esatto in cui si stacca il pallone, bisogna considerare questa possibilità nel caso in cui ci fosse fuorigioco di Morata attivo. Non sussiste il fallo e può essere pure che al VAR ne hanno parlato, guarda c'era il fuorigioco, continuiamo, si continua così. Di conseguenza diventerebbe più grave se ne avessero parlato, ma sono ipotesi, il rigore non dato a Zielinski, che è netto, il tocco ci sta, e nel momento in cui l'arbitro dice non c'è niente, fa un grave errore perché praticamente hai visto una cosa per un'altra e il VAR deve intervenire. Di conseguenza ragazzi, è una conseguenza. Se tu dici non c'è niente e invece il tocco c'è stato e la palla quello non la prende proprio, purtroppo come vi siete lamentati per Koulibaly, no, per Bakayoko con Teo Hernandez, ci possiamo lamentare noi, altrimenti che facciamo? Solo a convenienza? Non si può fare. E poi si passa al secondo tempo dove comunque Chiellini abbraccia Osimhen, prima di quello in cui lo spinge, gli fa ostruzione, lo butta a terra e arriva poi il rigore troppo tardi, ti ringrazio, non va bene. Mentre poi sul fallo di Koulibaly, che invece prende il pallone e viene subito ammonito, se andate su Twitter dicono ha preso la palla, non era neanche fallo, e gli Juventini dicono doveva essere espulso, cioè praticamente non ne usciamo più. Questo cosa ci porta a dire? Che Mariani è stato inadeguato e ha innervosito entrambe le squadre. Infatti si arriva
arriva poi a quel fallo di Chiesa su Politano, Politano che dà il calcetto di ritorno. Insomma, quando tu innervosisci una partita già tesa di per sé per i precedenti eccetera eccetera, non sei un buon arbitro. Hai cercato di gestire, non si gestisce, devi fischiare quello che vedi. Se non hai visto, devi fare così. E il VAR, peggio ancora, inesperto. Chiusa questa parentesi che è anche lunga, ma era importante, andiamo a fare insomma discorsi di tattica e di errori individuali. Facciamo l'Amrabat così e vediamo un po' Ui, chi lo sta là diretto? Ma veramente stai facendo? Sto facendo un massaggio. Ma... No, è solo un massaggio. Non c'è niente di male. Passiamo alle cose importanti. Allora, ragazzi, Meret incolpevole sul gol come al solito, però ogni tanto una parata le fa. Vabbè, comunque incolpevole è vero. Poi para su Chiesa, ma quello era fuori gioco. Di Lorenzo si è comportato molto bene. Peccato che il tiro che ha fatto era un po' troppo su Buffon. Se avesse chiuso un pochino, se l'avesse messa in mezzo, probabilmente sarebbe successo qualcosa di migliore. Però prima di fare le cose, io voglio un attimo rianalizzare che cosa è successo in campo, perché Ronaldo si mangia un gol fatto, quel classico gol che se se lo mangia Milik, se se lo mangia i nostri diciamo vedi manca la Gazzim, a Ronaldo manca la Gazzim, non credo, semplicemente capita, e capita deve essere il leitmotiv delle nostre analisi, ragazzi, perché le cose capitano, ok? Ronaldo che si mangia quello là, dopodiché Zielinski la tira alta perché subito risponde il Napoli, quindi non è detto che abbiamo avuto paura e che siamo timorosi, perché molti dicono abbiamo avuto paura, non è vero, il Napoli risponde con Zielinski altissimo, dopodiché Chiesa un'altra occasione non va, Insigne il cross salvato da Alexandro su Lozano in extremis, poi c'è il gol di Ronaldo, poi dove praticamente sì, diamo la colpa a Yusai, ma lì c'era Yusai e Insigne, stavano qua, Chiesa li ha scimuniti e se n'è andato, e ragazzi capita, nel senso Chiesa più forte di Yusai lo ha superato in dribbling, che vogliamo fare? Vogliamo appenderlo per la via di Damasco? Più forte Chiesa, non è nemmeno un errore di Yusai, è più forte Chiesa, gli errori vengono dopo, dopodiché gli errori è quello che Ramani e Koulibaly stanno schiacciati qua, Ronaldo fa un movimento un attimo dove si cerca un po' di spazio e Ramani non lo segue e lì devi marcare più stretto. Io vi ho detto mi potrei atteggiare, dovevi mettere Manolas, ma non è detto che Manolas l'avrebbe seguito, perché lui, Maksimovic, lo stesso Koulibaly che ogni tanto ha delle amnesie, ragazzi, i giocatori nostri sono forti ma ogni tanto vengono meno mentalmente, sono fragili mentalmente. Dopo il gol di Ronaldo risponde Fabiano con un tiro alle stelle come quello di Zielinski, ricordiamoci, poi c'è il rigore su Chiesa, poi c'è un'occasione per Quadrato, poi c'è Insigne che tira alto, poi c'è Chiesa che tira alto, poi c'è il rigore per Zielinski. Questo è il primo tempo, molto equilibrato. Pensiamoci un attimo, molto equilibrato, il Napoli prova a fare la partita, però loro sono più intensi, ripartono molto meglio e Ronaldo specialmente pressa come gli altri, ragazzi, hanno giocato 11 contro 11 e non succedeva spesso con la Juve. Noi perché una minima speranzella ce l'avevamo messa? Perché ho guardato le partite, Ronaldo non pressa, non segue gli avversari, ieri lo ha fatto per tutto il primo tempo, si sono messi là, spirito di sacrificio, sulle fasce sono belli forti perché Chiesa e Quadrato hanno creato scompiglio, molto bassi invece Danilo e Alexandro per controllare Insigne e Lozano e ce l'hanno fatta. Dopodiché viene un po' meno Mertens e viene un po' meno Zielinski nel primo tempo. Invece di venire Zielinski ad aiutare e a raddoppiare dove loro erano ben coperti, si è dovuto venire Mertens, come ci ha spiegato anche ieri in live Guido Gentile, cosa che io ho notato poco. E nel momento in cui Mertens si viene a pigliare la palla qua, si deve inserire Zielinski, ma lì non trova due difensori qualunque, trova Chiellini e De Ligt con tutti quelli, e insomma, non era facile. Dopodiché che succede? Che nel secondo tempo, entra Osimhen, ok? E allora facciamolo qua al volo. Mertens rimane, entra Osimhen, mettiamolo al posto di Dem, Mertens qua, Zielinski qua ed entra Politano al posto di Lozano. Poi dopo entrerà Elmas, dopo entrerà anche Petagna, ma questa è la sostituzione che ci rende padroni del campo, perché io non ho visto la Juve che ci ha dominato, se vogliamo essere sinceri, non ci hanno dominato, hanno giocato contro di noi con intensità, hanno bloccato tutto quello che dovevano bloccare, sono stati più operai e ci hanno punito poi nei contropiedi e sono stati anche pericolosi nel secondo tempo in contropiede, perché quando tu mi levi Dem io dico
dico in live, dico attenzione Gattuso out perché mi levi il filtro a centrocampo, ma non è che Demme lo stesse facendo bene, perché comunque nel primo tempo le occasioni che vi ho detto la Juve le ha avuti. Quindi alla fine della fiera mettere Zielinski Fabian qua è stato comunque buono per essere più dominanti e per creare più presupposti, e Osimhen l'impatto sulla partita l'ha avuto, e l'ha avuto anche forte. Dopodiché Mertens ha continuato a non essere decisivo, e quando entra poi Elmas va a fare il centrale e Zielinski si riavvicina, ma Zielinski danzava sul pallone come al solito, sta molto bene. Fabian non ha giocato male, mi sono venuti meno un pochino Rachmani, perché sul secondo gol comunque un'altra occasione. Facciamo un attimo la cosa, perché vi siete dimenticati. Di Lorenzo il tiro, parata di Buffon. Demme tiro ribattuto, tiro alto. Alexandro fa un intervento, questo è quello là che Angela diceva anche fallo di mano, non lo so, lo devo rivedere, purtroppo non ci sono replay e quindi la lasciamo così. Tiro di Chiesa al lato, tiro di Quadrato alto, e qui c'è l'errore di Rachmani, che sta lui e Ronaldo, invece di metterla in fallo laterale fa il colpo di testa e ridà la palla a Ronaldo. Male proprio di concetto. Insigne ispirato sulla sinistra, supera De Ligt e tira, parata di Buffon. Tira Fabian dalla distanza, parata di Buffon, il rigore di Insigne, e Osimhen che viene bloccato da De Ligt con un miracolone proprio sul finale. Insomma, alla fine della fiera, ragazzi, come dice anche, fatemi fare le cose per bene, come iscrivetevi al canale. Che state aspettando? Siete completamente pazzi? Sì, come dici, io volevo mettere gli XG. Come dice anche la cosa degli XG, la partita è stata abbastanza equilibrata, 1,61, 1,36. Non è che la Juve ha creato presupposti incredibili per fare 2 gol, il Napoli ha creato presupposti incredibili per fare 2 gol. Perché? Perché le azioni che sono arrivate sono da tiri molto dalla distanza, allora non sono XG alti. Però è stata una partita che a un certo punto ha proposto tante azioni da gol, e quando ci sono tante azioni ed è equilibrata, gli episodi la fanno da padrona. E chi è un po' più forte, ragazzi? Perché poi alla fine Dybala entra, un controllo e si inventa il gol che si inventa lì, e anche penso Yusai è un pochino moscio su Ronaldo, che riesce a recuperare quel pallone vagante, la dà indietro a Bentancur e poi Bentancur trova Dybala, la risolve Ronaldo su un assist di Chiesa che va in dribbling, e poi Dybala che trova il gol. Il Napoli trova il rigore di Osimhen e poi qualche parata di Buffon. Fondamentalmente una partita equilibrata, quindi non possiamo dire mamma mia ci hanno distrutti eccetera eccetera. Assolutamente no, non stiamo parlando di questa partita qua, non stiamo parlando di un Napoli troppo timoroso, perché poi nel secondo tempo abbiamo preso anche il pallino del gioco. Loro sono stati bravi, bisogna dirlo, sono stati bravi loro, perché ci hanno giocato addosso e lo hanno saputo fare con più intensità, con più velocità, e con Ronaldo che ha deciso di aiutare anche la squadra. Così vedi che la Juve i valori li fa uscire fuori e diventa difficile imporsi sotto questo punto di vista. Ancora non è tutto perduto, ancora non è finito il campionato. Perché? Perché la Juve si deve affrontare con l'Atalanta, con il Milan. Adesso loro, come il mio video di previsione, la Juve punta al secondo posto e lo può prendere, perché noi li resuscitiamo sempre, li abbiamo fatti resuscitare in un periodo di crisi nella Supercoppa, adesso periodo di crisi li abbiamo fatti resuscitare nuovamente. Di conseguenza noi adesso dobbiamo dare la risposta con la Sampdoria, perché è importantissimo dimostrare che questa è stata una partita che può capitare contro un avversario forte. Il Napoli, con un avversario più debole che è la Sampdoria, si deve di nuovo imporre e deve fare il suo percorso netto, almeno con le squadre più piccole. Da New York, Valerio Fluido è tutto. E come è lungo, ma io mica ve lo divido in 2 video che voglio milcare per le visualizzazioni. A me dei like non mi interessa, a me di fare sfogo, spacco tutto non mi interessa. Se voi venite e siete qua è perché voi volete l'analisi e io vi do l'analisi. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000 e arriviamoci. Si deve cliccare sopra la cosa così, poi cliccate sulla campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, poi dovete praticamente fare basta, sei cringe, quante cose, tutte le cose bellissime. Io non mi ricordo come mi chiamo.